Un giorno io sarò veterinaria. Un giorno io sarò veterinaria. Quel giorno gli animali si metteranno in fila nel mio ambulatorio. Dal topo con un gatto nella gola, al bombo che si sente triste, alla vecchia scimmia che non sa più fare le smorfie. Curerò tutti i malanni con sciroppi e sorrisi, o con un gelato. Sulle gobbe metterò crema e cerotti. Farò esercitare la memoria ai vecchi elefanti. Solcherò gli oceani per aiutare le balene raffreddate a soffiare e sgriderò gli squali con i denti cariati. Asciugherò tutte le lacrime dei coccodrilli. Ordinerò ai conigli spericolati di darsi una calmata. Scioglierò i nodi della pancia ai serpenti troppo golosi. Regalerò un po' di quiete alle tartarughe stressate dal troppo lavoro. Tutti gli animali rispetteranno alla lettera le mie ricette. I pappagalli con la raucedine dovranno fare il gioco del silenzio. Per tranquillizzare i più nervosi farò le mie diagnosi con la musica. E se tutto ciò non basterà, userò i miei bacini magici. Sì, un giorno io sarò veterinaria e guarirò tutti gli animali del mondo. Fine